segnale premio Gattinara partiti veloce Hollow Bastion, veloce anche Sirod i due che fanno partenza con Sirod all'esterno che preme su Hollow Bastion i due virtualmente in linea su Aqualemon che tiene di fuori Piave più all'esterno Avatar Day, Gritur No questi sono i primi dello schieramento poi più indietro il favorito War Martid che lascia in coda come sua consuetudine Funk Master Flex Hollow Bastion e Sirod sempre in prima linea nei confronti di Aqualemon che tiene di fuori Piave, Giubba Verde di dentro si butta il favorito War Martid al passaggio davanti alle tribune più all'esterno rimangono Avatar Day insieme a Gritur No in coda sempre Funk Master Flex passaggio appunto davanti alle tribune ad un giro della conclusione Hollow Bastion e Sirod sempre virtualmente in linea a coppia con Piave che risale bene ora all'esterno si porta in terza posizione più a stretto contatto dei primi lasciando ad intervallo Aqualemon rimontata all'esterno da Avatar Day Gritur No promuovere anche Funk Master Flex si attacca così la piegata l'ultimo tratto della piegata per andare sul rettilineo opposto all'arrivo con Sirod che preme su Hollow Bastion si avvicina gradualmente come detto Piave i tre che hanno acquisito vantaggio dai rivali con Sirod che ora è passato definitivamente su Hollow Bastion che assaggia la frusta del suo interprete di fuori si presenta bene Piave con Fabio Locatelli allora Sirod contro Piave prova a rimontare dalle retrovie anche War Martid che ha abbandonato la coda del gruppo insieme a Funk Master Flex sul calo di Hollow Bastion Sirod in vantaggio su Piave i due che provano a giocare in anticipo su War Martid che gradualmente sta ritornando appunto all'esterno insieme a Funk Master Flex più indietro sono Hollow Bastion e Gritur No Piave che prova ad andare su Sirod che si è arroccato allo steccato più all'esterno c'è War Martid Sirod allo steccato di fuori Piave poi War Martid Piave che prova ad andare su Sirod che ha sempre due lunghezze di vantaggio Sirod si è arroccato allo steccato Sirod che è in vantaggio nei pressi del traguardo Sirod su Piave War Martid poi ancora Hollow Bastion Graziano Pedersoli Sirod frustino al cielo per lui bella vittoria per Sirod che tiene dietro un ottimo Piave Piave Grazie a tutti.